Grazie a tutti. Destra 5 lunga Tiani, per sinistra 4 meno, per destra 4 no aprila, 20, sinistra 5 stai largo e chiudi dopo il paletto, destra 5 stai centro, 20 all'albero, destra 4 scompone per Arraile, sinistra 2 gira, gira no scusa, per destra 5 Tiani. Per sinistra 4, occhio sconnesso, per destra 3 più, gira apri la sporca, 200, occhio, ai paletti destra 4. Per sinistra 5 no aprila, 100, destra 4 tieni, per sinistra 4 no aprila, in piega destra, in piega sinistra, all'albero destra 3 più, sporca, addossata aprila. 100 e occhio, è staccata, all'albero destra 3 più, tieni no, in ritarda sinistra 4, chiudo il paletto, per alla fettuccia, sinistra 4 tieni. Destra 5, tieni sconnesso, per sinistra 4 tieni, e occhio subito tornante destro. Pulido, 50, sinistra 3 più, no, in destra 3 più, aprila, 20, sinistra 4, per Arraile, sinistra 3 più, gira, 30. All'albero ritarda destra 5, qui ritarda destra 5, 50, Arraile, sinistra 3 più, gira, aprila, 30, destra 5, dai centro, per ai paletti destra 4, meno aprila, e 200. Destra 3 più, no, aprila, 50, al palo sinistra 4, meno no, per destra 4, lunga, occhio, sconnessa, 200, sconnessi, stai a destra, affinera il sinistra 3, gira, lunga, no, sporca alla fine. Piega destra, piega sinistra, in piega sinistra, in ancora piega destra, 30 sconnessi, e ancora piega destra, e 100 sconnessi, e destra 4 tieni, occhio, in sinistra 5, lunga, tieni per destra 2, gira. Alla casa, sinistra 4, tieni, no, in destra 4, tossata, e subito tornante sinistro. Sinistra 3 più, scivola, per destra 3 più, no, aprila, scivola, 50, sinistra 3 più, chiude il paletto, per destra 3 più, non chiudere, scivola, per sinistra 4, meno, chiude il secondo albero, con le gomme, scivola, per destra 3, no, lunga, gira, per sinistra 4, meno, no, aprila, questa aprila, e occhio, 200, scicano, entra destra, 4 scambi, sinistra 5, lunga, 50, ai paletti, destra 4, meno, no, aprila, ai paletti, 4, meno, no, aprila, 200, sinistra 4, meno, no, aprila, e scivola, no, aprila, scivola, e 150, al cartello piega sinistra, vieni, per destra 5, in sinistra 5, no, per destra 4, aprila, per piega sinistra, e occhio, robè, occhio, 26, centro, e dosso pieno, dosso pieno, bravo, bravissimo, l'ultima curva, bravissimo, Grazie